Il pianista Seduta, muta, ti stavo ad ascoltare Mi tramutavo in quelle note musicali Volavo, volavo via con loro Fluttuavo nell'aria con esse La sua musica raggiungeva monti, prati, colline e panorami mai visti Chiudevo gli occhi, diventavo quella tastiera Così beata e soave da creare la tua musica Diventavo, seta, latte e cioccolato Dolce e salato, mi fai gustare Per te potrei mutare E come una musa sentivo l'ultima tua nota musicale Lì, tesa, potevo solo annelare Seta, cioccolato vorrei diventare Grazie a tutti Grazie.